Ah, un rinforzo positivo. Follia, il tuo nome è munizione. Caricatore, qualcuno ha un caricatore? Datemi delle munizioni o una morte onorevole. Ma nessuno avanza un proiettile? Il tuo caricatore è molto piccolo. Niente colpi? Brutta cosa. Dov'è un munizioni al massimo quando serve? Sono a secco, completamente a secco. Niente munizioni, niente divertimento. A secco? Bene, li farò a pezzi, a mani nude. Ti sfido, prendimi ancora in giro. Takeo riderà per ultimo. No! Soldi buttati. Ti ritroverò, scatola. Allora avrai ciò che meriti. Ehi, occhio agli stivali. I miei piedi non si mangiano. Fatele via, ho detto. Via dai piedi. Breccia, alle maschere. La macchina ha fatto irruzione. Muoversi, muoversi, muoversi. Al diavolo la breccia. Combattiamo. Takeo non ha tempo per queste sciocchezze. La macchina ha rotto le mura. Quanto potete trattenere il fiato? Takeo vince ancora. Nemmeno questo mostruoso macchinario può fermare Takeo. Beh, dopo tutto, lo strumento da hacker serve a qualcosa. Non ringraziatemi, compagni d'armi. Nulla può fermare Takeo. Nulla. Quale nuova sfida infernale è mai questa? Arriva la macchina. Dobbiamo agire. Fermiamo la macchina prima che sia troppo tardi. Un altro problema da risolvere per Takeo. Una scavatrice lunare? Di già? Oh, se lo sappiamo, dobbiamo riattaccare la corrente. Un giorno l'elettricità ci sarà già al nostro arrivo. È una mia impressione o qui dentro è buio? Tutte queste stranezze tecnologiche e non c'è corrente. Che tristezza. Una vera tristezza. I codardi e i ladri operano al buio. Troviamo l'interruttore. Ho avvicinato la scatola. Ciao, scatola. È bello vederti. Che potenza. È molto imbarazzante. Non avrei mai pensato di infilarti dentro delle cose. Speriamo ne valga la pena. Impressionante, Rictofan. Davvero impressionante. La tua abilità è seconda solo a quella di Takeo. Amico mio, non mi stanco mai di vederti all'opera. Dottore, sei senza dubbio un luminare della chirurgia. È troppo tardi per morire ora. Combatti, Edward. Combatti. Occhio alle spalle, dottore. Rictofan, puoi farcela. Edward, trattieni lì ancora un secondo. Edward, per te è tutto un gioco, eh? Dottore, amico mio, è un piacere vederti all'opera. Rictofan? Ora capisco perché sei un chirurgo. Edward, sono stupito di non vederti ballare. Rictofan, dai agli zombie una bella punizione. A Takeo non piace essere lanciato. Uh-uh-uh. Takeo, vola. Da quassù i morti sembrano formiche. Tenete il cappello. È stato davvero un osso duro. Cosa? Ti sorprendi? Il mio valore non ha limiti. Uh-uh-uh. Brucia. Ti distruggerò con l'amore. L'amore per la distruzione. Troppo vicino per i gusti di Takeo. Adoro gli schizzi di sangue zombie sulla faccia. Ti porto dolore. Takeo non ama l'intimità. Hai un alito orribile. E non ho altro da dire a riguardo. La morte è arte. E io sono il pittore. Prendi questo, bestia. Morto. E stai giù. Abbrucia pelo. Ridotto in polvere. Torna nella tomba. Takeo non conosce la paura né il dolore. Vendicherò me stesso. Osi toccare Takeo? Demone. Per ucciderti mi basta un solo braccio. Tutto qui? Non sai fare di meglio? Morite, demoni. Il cielo è rosso del vostro sangue. Sparsi ai quattro venti. Ed è così che porto il boom. Kabum. Haha, tornatevene negli abissi. Puff. Haha, andati. Salutatemi. Il nulla. Sparite. Hmm. Chissà dove finiscono. Mi sono specializzato nel far saltare la testa ai non morti. Ti vedo. Hehehehe. Takeo venne. Takeo vide. Takeo decapito. Ho la vista perfetta. A qualsiasi distanza. Haha, centro. Fatti sotto. Anzi ormai te la sei già fatta sotto. E la testa fa squish. La tua testa è più bella vista da dentro. Ah, cola cervello. Muori, cane. Io sono Takeo. Spezzati. Che fetore. Per questo sei morto. Torna all'inferno, cane. Takeo. Vi uccido tutti. Ecco il cuono. Ah, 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 ah. Passaggia la lama, bestia. Ti distruggo. Takeo è un guerriero. Non un ingegnere. È una specie di boomerang quadrato. A cosa servirà questo pulsante? Che significa violare? Takeo è rispettoso delle donne. Cosa dovrei farci con questo? Tirarglielo contro? Preferirei non lasciare nulla al caso. Ma è meglio che niente. Un altro mistero tecnologico. Questi viaggi hanno insegnato molto a Takeo. Ne è valsa la pena, credo. Vediamo cosa mi offre questo aggeggio. Che tipo di sorpresa ha in serbo? Ha, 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 ah, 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 ah. Un altro in meno. Takeo è nato per questo. Non meritava nient'altro. Takeo ti distrugge. Se vogliono giocare qualcuno deve pagare. Ah, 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 ah. La tecnologia è inutile. È sempre meglio una granata. Inutile. Quest'arma mi provoca sentimenti... Contrastanti. La fortuna arride a Takeo. Ah, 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 ah. Mi va sempre bene. Il fine giustifica i mezzi. Parola di Takeo. La giusta fine di un guerriero valoroso. Oh, ha sorpreso perfino me! Brucia, eh? Amami, zombie! Vai all'inferno, demone! Muori! Esistenza negata! Annegate del vostro sangue! Uccido i morti per l'onore! Massacro! Il tuo nome è Takeo! La pratica rende davvero perfetti! Direi, bangiai! Ma Takeo odia i cliché! Takeo va alla grande! Sono un maestro! Takeo vuole una vera sfida! Oltre ogni limite! Massacro senza pietà! Schiaccerò te! E te! E te! E te! Questo è solo l'inizio! Una strage! Takeo può trattenere il fiato per sempre! Sono a corto di ossigeno! Takeo ha bisogno d'aria! Devo trovare... Una maschera! Finalmente! Vita! Oh, ecco una meraviglia da ammirare! Takeo lo ammette! È molto colpito! Oh, mi ricorda Shangri-La! Mmm! Bel panorama! Perché salto così strano? La bassa gravità è onorevole! Ok, fammi scendere! Fammi scendere! Non ho mai abbastanza soldi, eh? Bene! Tanto non la volevo, quell'arma! Osi truffare Takeo? Oh, merda! Già puzzano singolarmente! Figuriamoci in gruppo! Spiacente! Takeo non rilascia autografi! Takeo rilascia solo devastazione! Dopo tanto tempo e tanti luoghi... Voi zombie non avete ancora imparato la lezione! È una mia impressione o sono più lenti? Un'orda di zombie? Nessun problema! Ok, così è troppo vicino persino per Takeo! Non è la prima volta che sfioro la morte! Muovetevi o morite! Bestie! Mi avete stancato! Ancora, ancora, ancora! Non mi bastano mai! Maledetti bastardi! Forza! Venite! Coraggio, zombie! Fatevi sotto! Vi aspetto! Troppi? Non sono nemmeno abbastanza! Dove sono i miei compagni ammazza-zombie? Si perdono il divertimento! Questa è una bevanda! Ora mi sento tre volte più forte! Datemi un'altra arma! Questa bevanda rafforza Takeo! I colpi alla testa mi vengono naturali! Mezzogiorno! Pronto a uccidere! I-ha! Ora gliela faccio vedere io! Utile! Ma preferisco altro! Mmm! Non è mai stata così buona! Mi piace, mi piace, mi piace! Takeo continua e continua e continua! Ora la base lunare è viva! Elettricità sulla luna? I tempi sono cambiati da quando Takeo era un ragazzo! Fatto! La corrente è tornata! E ora? Tempismo perfetto! Proprio ciò che ha ordinato il dottore! No, Ritofan! Non tu! Finalmente! Ah! Tutto è zen! Non ha fatto nulla! È un bene? Eeeh! Non succede nulla! Ah! Rubare è disonorevole! I miei punti! Ridammeli! Ehi! Dove sono finiti i miei punti? Bene! Un po' di respiro! Sì! Il rumore dei chiodi sul legno è un sollievo! Facciamo un po' di soldi! Takeo per due! Arigato! Arigato! Presto! Prendete qualcosa! Sì! È tutto scontato! Prezzi e zombie abbattuti! Annientamento! Trionferò! Nella mistia! Potrete ringraziare Takeo dopo! Perfezione! Cenere alla cenere! Ho acquisito altri soldi! Questa struttura sociale funziona! Takeo ha ricevuto un dono! Un po' d'onore offre Takeo! Punti per tutti! Monus! Deve essere una specie di codice! Sono stanco di questi giochetti inutili! Ho sconfitto il tuo disonore! Un uovo del diavolo! Sposto l'uovo come se fosse aria! No! Non quella dello stomaco! Lo muovo con la forza del mio ventre! Potrei recitare un haiku! Ma non lo capireste! Non mi divertivo così tanto da ieri! Per ora basta così! Presto avrò la mia vendetta! Uovo! Per l'onore! Le tue regole mi disonorano! Missione compiuta! Fatto! All your base are belong to us! Risolverò il tuo enigma! Ora la tua forza vitale è messa a frutto nel macchinario! Avanti! Il macchinario è macchiato dal disonore dei disonorevoli! Nella botte piccola ci sono i guai grossi! Forse quella lastra serve a qualcosa! Non è lavoro da guerrieri! Mmm! La lastra è stata rimossa! Mi rifiuto! Non voglio sporcarmi! La lastra si è spostata! Si muove! Ma dove va? La lastra è a posto! È fissa al suo posto! Non siamo ancora pronti! Un cavo d'onore per il guerriero! Per fortuna abbiamo trovato questo cavo in giro! Ti distruggerò! Edward! È pieno! Non prenderò parte a questo disonore! Pensi piantala di distrarmi! Ah! Che stupidaggine! Ah! L'uovo del disonore! Non mi piace quest'uovo! Mi dà una brutta sensazione! Non sono sicuro che sia una buona idea! Ecco! Ho innescato la bomba! Ah! Sono spacciato! Ho giurato di distruggere tutto il gruppo 935! Ora distruggerò tutti! A Takeo non serve aiuto! Ma non lo rifiuta! Non guardarmi così! Me la cavo benissimo! Ah! Nuova vita! Sono tornato dalla fossa! Takeo ti deve un favore! Accetto la rianimazione! Controvoglia! Dire che sei stato fortunato è poco! Dopo tutto questo tempo voglio ancora sminuire i tuoi successi! Siamo stati ovunque e sei ancora ubriaco! Vedo il tuo colpo alla testa e rilancio di tre! Nicky riesci quasi a spingermi a bere! Nicolai! Strajati e muori! Nicolai continua a bere e probabilmente se ne andranno! E dai Nicky! Puoi fare meglio di così! Combatti stupido ubriacone! Ci servi ancora! Falcia i morti Rictofan! Nicolai! Fai schifo! Nicolai non è il momento! Certo che Nicolai ha creato un viscidone! Non è mai sobrio! La mancanza di abilità di Nicolai mi disgusta! Nicolai la tua dedizione alla mediocrità è quasi ammirevole! Bel colpo per una piccoletta! Impressionante bambina! Uccidine un milione! E forse riavrai il tuo onore! Un altro con la faccia nel sangue! Samantha ha un'ottima mira! Resta dove sei! Stiamo arrivando! Continua a sparare Sam! Non è oggi che morirai! Bambina anche se ti sei macchiata di disonore ti aiuterò come posso! Bambina! Mira alla testa! Bambina se devi combattere con noi mira meglio! Piccolina sei coraggiosa ma devi lavorare sulla mira! Continua a tentare piccolina! Continua ad allenarti e un giorno sarai brava come Takeo! Le canzoni ci seguono ovunque! Guarda mamma! Senza mani! Una porzione di zombie! Tapas di zombie! Il tuo omero si è staccato dal corpo! Sì! Mi piace il mio lavoro! Zombie spaziali? Davvero? Ho visto zombie di tutti i tipi! Ma questo mi è nuovo! La varietà dei tipi stupisce perfino Takeo! Takeo non è impressionato! Provate a barcollare senza gambe! Brutti idioti! I viscidoni! Mi fanno ridere! Ballate viscidoni! Ballate! Diventa sempre più divertente ogni volta! Sul serio! Se non sporcasse tanto adotterei uno di questi mezzi così come animaletto domestico! I mastini mettono a rischio il nostro onore! Cani maledetti! I cani demoni non mi fermeranno! Il nostro cammino incrocia quello dei mastini del male! Quei cani schifosi sono tornati! Vestie! Creature melmose! Vi schiaccerò come lumache! Disgustosi! Schifosi! Visciti! Non ci sono abbastanza aggettivi per descriverli! Gli esplosivi! Avete visto il gas che emana da quei demoni? Grande Giove! È un nuovo modo di iniziare! Ok! Per la prima volta da secoli, Takeo è sorpreso! Cos'è questa nuova follia? Ho capito che non dovremmo essere qui! Vogliono smuovere un po' la situazione? A Takeo sta bene! Mi sento nauseato! Sono morto per un momento? Magia nera della peggior specie! Prima ero lì! Ora sono qui! Ma qui dove? Preferirei non rifarlo! No! Ora non c'è corrente! Dove siamo? Questo posto è firmato Rittofan! Non letteralmente! Quello era l'ultimo dove siamo stati! Ah! La luna! Prevedibile! Mi serve una vacanza! Un posto piacevole! Come le figi! Non è una katana! Ma mi accontento! Ti sfido zombie! Vieni più vicino! Prepariamo del kebab di zombie! In un'altra vita preparavo sushi! Guarda cosa faccio con i non morti! Il macellaio che c'è in me gioisce! Scatola! Continua così e ti do fuoco! Dovevi aspettartelo Takeo! Perché continuo a fidarmi di questa scatola? La scatola puzza di tradimento! E questa è la roba che mi dai? Non importa! Takeo è inarrestabile! Sì! Takeo è ambidestro! Morte a sinistra! Morte a destra! Due armi per mano? Bello! Due alla volta! L'orda è morta! Posso andare avanti con due armi? Per sempre! La K-74U! Detto anche il semina morte! Oggi Takeo farà soffrire molti zombie! Sorriderei! Se sapessi farlo! Sì! La mia arma preferita! Esprimere gioia è un segno di debolezza! Comunque... Takeo è stato benedetto! L'amnesia! Impossibile dimenticarti! Iniziamo a divertirci! Takeo vince! Così! Riesco già a sentire le urla dei non morti! L'amnesia! La mia gloria! Guardate come si contorcono! Ahahahah! Più! Più! Sono inarrestabile! Impossibile sopravvivere a Takeo e ai suoi cannoni portatili! Il secondo nome di Takeo è Annientamento! Posso andare avanti per sempre! Sì! Ricordo questo apparecchio! Takeo approva ancora! Li rispedirò nell'oblio! La tecnologia è ottima per uccidere! Le armi diventano sempre più strane! Oh! Non vedo l'ora di usarlo! Non sono le antiche maschere dei miei antenati, ma possono servire! Scomodi! Ma necessari! Come faccio a indossare questa? Ah! Marco! Non si combatte senza respirare! A Takeo non piace restare in disparte! Il tubo della morte! Ah! Il melmificatore! Ah! Sì! Guarda qui! Mi piace? Ah! Sì! Mi piace! Tomo arigato! È un buongiorno per Takeo! Brutto per i mostri! È adatta allo scopo! Takeo approva! Takeo è di nuovo completo! Finalmente! Non vengo più insultato! La mitragliatrice è cosa buona! Ho trovato la mia nuova arma preferita! Due armi! Con fucile! Oh! Che giorno felice! Mi piace! Portatemi zombie da massacrare! Facciamo ballare le loro molecole! Oggi il cielo sorride a Takeo! Sì! Bomba! Non sopporteranno questa bruciante verità! Lo sentite? Sono le budella che arrostiscono dentro di voi! Potrei decisamente farci l'abitudine! Meraviglioso! Meraviglioso! Ah! Quest'arma mi ha aiutato in molte battaglie! Torno a combattere! Ora sono un vero guerriero! Inarrestabile! Il diavolo è meno pericoloso di Takeo con una pistola a raggi! Fine dei giochi, Kodomotachi! Takeo ha l'obice da strada! E ora divertimento a bassa gravità! Guarda fin dove volano! Non vi agitate, creature della notte! Fai solletico! Prima le gambe, poi le braccia e come dolce la tua testa! Zombie! Takeo è armato e pronto! L'alito del drago purifica gli empi! La vendetta a fuoco rapido è mia! Un potenziamento moderato, ma sempre un potenziamento! Beh, ho avuto di meglio! Quest'arma mi salverà! La pistola mitragliatrice! Ho una... Ho una... L'ho detto bene? Quassù i vostri colpi voleranno per chilometri! Inizio da lontano e mi avvicino a ogni uccisione! Un vero maestro sa come affinare le sue abilità tecniche! Da due centimetri o due chilometri Takeo è comunque letale! Takeo giustifica l'esistenza di quest'arma! Inspira dal naso ed espira dal fucile! Ora mi diverto! Tic, tac, boom! Hmm, niente male! Morte adesiva! Oh, queste mi piacciono! Ho fatto bene ad aspettare! Ah, questa è un'arma da guerriero! Il suo potere acceca! È per questo che combatto! Oh, iniziate a tremare, sacchi putrescenti di ossa! Significa che abbiamo vinto la corsa allo spazio? Hmm, Dempsey ha troppo spazio vuoto fra le orecchie! Comunque c'è speranza! Ah, Nicky beve ancora! Mi fa davvero pena! Attendere, attendere, attendere! Sono stanco di attendere! Ci siamo, macchina? Oggi! Compiti, compiti! Questa cosa non fa altro che darmi dei compiti! Ma, spero ne valga la pena!